A Madonna Poesia Perdonami, regina della rima, Ancella dell'amore reso verso, E lascia che il discepolo ti esprima Rammarico per quanto è stato perso. Ti abbiamo denudato d'ogni veste, E tolto ogni pervenza di decoro, Dimentichi che l'epoche funeste Son figlie di chi sperpera un tesoro. Grammatica e sintassi son chimere, Del ritmo poi pensiam di fare a meno, E abbandoniam la musicalità. Vorrei poterti dire non temere, Daremo a questo scempio presto un freno, Ma occorrerebbe il gusto ed umiltà.